Speriamo che la moto... È vero, tutte le volte io potrò tenere la moto... Sono attagliati... E' una gantiana... Eh, si sta a studiando... Uè, puoi giocare là, eh! Alla, dai! Cardona e Maschino! Non ce la fa, non ce la fa! Bravo! Bravo! Bravi! Bravissimo! Sembrate! Non è vero, non è vero! Non è vero, non è vero! Iro e niente proprio! Secondo! Allora! Bravo! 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 Basto dentro per gestire la gestione... Allora! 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 Marchio!